6 Scattomato in the house La notte è porta consiglio, la notte è porta al colisio Cappertinale, go tour Yeah Fille Hey Ci siamo Come on 6 Franci, state a voi tesoro Ci siamo, meglio di uno per la Franci Oh, grandi ragazzi, dove si fa? 2 3 Scattomato Bravi Guarda come è sciolto il fratello Allora, un altro diciottesimo E no